Ehi! Ya! Se se! Fate una mia traccia saltinari pietro micca Ti taglio le palle dopo canti come micca Da lei vuole amore canzone tu ti pulliga Da me vuole tutto non si stacca da sta minchia Sto sopra Torino 011 Faccio brutto come i peggio tossici Vendo barre frate prezzi modici Giri balto in culo questi codici Tondo la mi sul cazzo mammi squirto tipo acqua party mammi La tua mic è una cozza darling spacco bitch su un ferrari mammi Flow piccante wasabi non faccio trap ma calvari C'ho due palle totali Hiroshima e Nagasaki Zero droghe non faccio fit fumi crack ma i cbd Sto Torino fa caldo qui ciuppa mi sto calipo g Mastico bimbo e le swipe su Tinder sul collo una croce ma dio non esiste Cane leone fifone fra cerbero rosa mi compro tre pincher Bassani lo sanno che fumo quel litio Bastardi in divisa ci litigo Hai fatto un disco ridicolo ti rimando all'asilo Io non siamo depressi fra dei semi shopper La lecco varano di comodo Non esco da giorni ma faccio cara show Fan culo i tuoi Robocop Asperger, Greta, Thunberg, Dubor, grotte, canne lunghe Sopra il petto le sue unghie Lei mi scopo arriva il dubbo Esco il cazzo dice my god C'ho sei crusher sopra l'iPhone Laureato parlo parlo Uzi in centro a Monte Carlo Black block, vesto nero Gargarismi di pampero Humor nero Prima ero solo Ora solo ero Guión Uzi in centro a connessione Già Accaso Già Già Già